Da qualche anno gira questo meme che molti attribuiscono a una frase detta da Massimo Troisi. Personalmente non lo so se l'ha detta lui, ma poco importa. Questa frase, declinata nei più vari dialetti, la troviamo in baretti, fermate d'autobus, cartelloni. Essa è: sono responsabile di quello che dico, non di quello che capisci. A tutta prima non si può che essere d'accordo con questa frase, no? Dal punto di vista comunicativo, questa frase infatti afferma diverse cose. La prima: io sono consapevole di quello che sto dicendo e me ne assumo ogni responsabilità. La seconda: quello che ti sto dicendo è così autentico che tu dovresti essere in grado di comprenderlo. La terza: se non riesci a comprendere quello che ti sto dicendo, è colpa tua, che A, non ci arrivi, B, non ci vuoi arrivare. Nel caso che tu non ci possa arrivare, non è neanche colpa tua, in quanto la tua ignoranza ti impedisce di arrivare al mio superiore livello di intelligenza. Nel caso invece che tu non ci voglia arrivare, la tua ignoranza è segno della tua impermeabile stupidità. In tutti e due i casi non c'è nulla che io possa fare per emendare la tua situazione, per salvarti. Proviamo ora a metterci nei panni di chi è il destinatario di questa affermazione. Di certo non si troverà a proprio agio in questo scambio comunicativo, ti pare? Sentirsi dare della persona limitata o stupidamente ignorante non mette certo dell'umore migliore per avviare uno scambio di battute. E il dialogo termina lì. Se analizziamo un po' più attentamente la frase, però, ci accorgiamo di una piccola incongruenza, di una piccola frattura con quello che accade sempre in uno scambio comunicativo nella realtà. Un dialogo nella realtà prevede che i due comunicanti condividano, mettano in comune uno stesso tappeto comunicativo. Parlare ad esempio la stessa lingua è meglio e facilita il dialogo rispetto a un confronto, diciamo, inglese-francese, e su questo siamo d'accordo. Immagina infatti uno scambio tra persone che non usano la stessa lingua. Che confusione ne risulterebbe? Beh, direi tu, si porteranno dietro gli interpreti. Va bene, ma mettiamo che uno dei due rifiuti di portare chi che sia come interprete. Questi potrebbe essere responsabile di quello che l'altro non capisce. Certo, è buon uso, ripeto, trovare uno strumento comune, nel nostro caso la lingua. Poniamo ora un insegnante che usa paroloni incomprensibili per l'allievo che incontra un nuovo argomento oggi per la prima volta. Potrebbe l'insegnante essere accusato di essere colpevolmente incomprensibile? Ma certo, ricorderai anche tu quegli insegnanti arrivati espressamente dall'Olimpo, magari dall'università, per effettuare un anno di supplenza al liceo, che rimpiangendo le divine sponde universitarie sproloquiano paroloni senza che gli allievi stupiti comprendano qualcosa. Alla domanda di un'allieva di ripetere cortesemente i concetti espressi, questo ipotetico sedicente insegnante ripete paternalisticamente tale e quale il sermone di prima, con lo stesso linguaggio incomprensibile. Questa figura d'uomo potrebbe essere accusata di non riuscire a comunicare con gli allievi? Potrebbe a ragione asserire: sono responsabile di quello che dico, non di quello che capisci? No, certo che no. E allora una domanda comincia a farsi largo in noi. Non è per caso che siamo responsabili non solo di quello che diciamo, ma anche e soprattutto di quello che gli altri capiscono? La mia opinione è sì, lo siamo. E come se lo siamo? I pesi all'interno della frase di conseguenza mutano radicalmente e la frase ora diventa: sono responsabile di quello che dico e anche di quello che capisci. Cosa significa adesso questa frase? Sono responsabile di quello che dico e mi faccio carico di rendere quello che sto dicendo nel migliore dei modi e il più chiaro possibile, in quanto se tu non riuscissi a comprenderlo, il dialogo che stiamo instaurando non avrebbe esiti positivi per nessuno dei due. E ancora, sono responsabile di quello che dico, per cui se tu non riesci a comprendermi, significa che A, mi sto esprimendo male, oppure B, voglio che tu non mi comprenda. Nel primo caso, se mi sto esprimendo male,
Questo può accadere per due motivi: io stesso non so cosa sto dicendo, oppure io stesso non mi rendo conto di cosa sto dicendo. Ripeto frasi imparate a memoria, slogan politici, religiosi, eccetera. Nel secondo caso, in cui io voglio che tu non mi comprenda, a mio parere entrano in ballo tre motivazioni. Temo così tanto il confronto che mi barrico dietro una trincea di paroloni incomprensibili per evitare di essere attaccato, oppure voglio dimostrare la superiorità della mia argomentazione e conseguentemente la mia superiorità su di te, che non capisci. Accettare perciò la verità del fatto che siamo sempre responsabili di quello che gli altri capiscono quando noi comunichiamo fa porre noi stessi sotto una indagatrice lente di ingrandimento. E sotto questa lente i veri stolidi, ignoranti, inflessibili e incomprensibili sbruffoni dell'eloquio mirato a far zittire la controparte siamo proprio noi. Affermare perciò sono responsabile di quello che dico, non di quello che capisci, è una autoaccusa di ristrettezza mentale e di insensibilità nei confronti degli altri esseri umani. E questo è quanto ho da dire su questo argomento. Condividi il video se ti è piaciuto, mi aiuterai a far crescere questo canale. Se non sei ancora iscritta o iscritto, considera la possibilità di farlo. Fai clic sull'icona della campanella per rimanere sempre al corrente di ogni mia nuova pubblicazione. Magari con un po' di ritardo, ma rispondo a tutti i commenti, quindi se ti va, il tuo commento è il benvenuto.